Non mi sono mai piaciuta molto. Ho sempre pensato di avere le spalle troppo larghe, il collo sottile come un uccellino, e non ho seno. I miei fianchi sono più larghi del necessario e le braccia troppo robuste. Mi sembra di averti cercata per moltissimo tempo. Ora mi hai trovata. Qualunque cosa farai, falla con delicatezza. Grazie. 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 Grazie.